è un legato libero, tra un po' il porcino vai non ti esagerò un po' di non ti esagerò un po' di non ti esagerò un po' di vai andiamo cerco andiamo figlio che hai sentito? che c'è? trova ho trovato questa merda? c'è anche una cosa no? che c'è qui? che c'è qui? molla, molla, molla che abbiamo detto bravissimo sei tu, bravissimo sei tu bravissimo che c'è qui c'è? che c'è qui c'è qui c'è? non non non